Andava a quelle prove di merda tutti i giorni Tutti i giorni Sempre più profumata non ci ha messo molto a capire alla fine quando l'ho messa davanti al fatto ha negato Ma sapevo che mentiva Allora gliel'ho detto gliel'ho detto chiaro e tondo le ho detto fatti chiari fia quei tacchi e lei ride mi ride in faccia e continuo a metterli solo una commedia fare finta è quello che ha detto lei facciamo finta So io cos'è sta cagata del teatro gliel'ho detto le ho detto guarda non so chi ti credi di essere adesso ma è ora che torni Nella realtà e lo sai cosa mi dice lei mi dice che quella è la realtà perché proprio adesso perché mi manca adesso frankie perché non allora quando era lì Anche a te piaceva vero frankie tutta la tua vita può cambiare all'improvviso il mondo può capovolgersi all'improvviso non riconoscerai neppure le tue mani Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie.